Sconfiggeremo Berlusconi! BEL DRAC! Non moriremo! MAI! Votami! Vendiamo sì a me piace! Cabo Natale è dell'opposizione! I re magi sono clandestini! E allora Chuck Norris! Ma andava in onda su Italia 1? Eh ma che cazzo! Via via! Momento delicato! E ne provare mocazzino Prada! Ragazzi! Ho bisogno del vostro appoggio! Appoggiamo! Radio Maria è una figata! Signor Cristo Gesù! Quella per caso è una bottiglia di vino? No è acqua! È invincibile! Figliuoli! Vengo in vostro aiuto! Questa è l'arma di Dio che toglie Silvio dal mondo! Ma che cazzo? Mediaset Premium! Ma vaffanculo! Evviva Justin Bieber Evviva i Lockhiti Evviva i vampiri glitterati Evviva sto cazzo Il futuro è qui, tra le vostre mani L'Italia ha bisogno di idee nuove, di gente nuova Rivoluzione O questi idioti continueranno a fottersene del popolo E ora che siamo sotto Natale Il buonismo regna sovrano Si pensa ai regali Alla famiglia Baci, carezzi, abbracci Sto cazzo Per i precari I disoccupati Per i fondi tagliati all'istruzione Per le 625.000 auto blu pagate dai cittadini Buon Natale, Italia Grazie per la visione!